Ah, le belle scappate per i campi mietuti, con le criniere al vento. I bei pomeriggi d'estate, in cui la campagna, bianchiccia, tace sotto il cielo fosco, e i grilli scoppiettavano fra le zone. Le belle sere di estate, che salivano ad agio ad agio, come la nebbia. Il ronzio malinconico degli insetti della sera, che facevano pensare alle cose lontane. A tutti quei grandi avvenimenti trascorsi, che sembravano mesti, così lontani. Magie sulle isole del vento. Grazie. Grazie.